a te mi piaceva Elvis ma questa qui è la canzone quella che c'era nel film una moglie per papà te lo ricordi con WP Goldberg che faceva la donna di servizio tipo negli anni 60 si innamorava del signore che era vedovo e si chiamava Corrina erano tutti i razzisti e lei si chiamava Corrina e nel film c'era questa canzone Corrina, Corrina I love you so è meraviglioso il bene di una donna che ama solo te è meraviglioso la notte raffinitino mi sento solo il rumore video di cose col drone no mannaggia oh siamo una carovana è matrimonio non avete messo i fiocchi sulle macchine così non ci parliamo? ci volevano eh quante macchine siamo? una, due, tre, quattro uno dietro cinque ah che carovana guarda Papine Colce ha guadagnato un cucciolo Zia Lidia le ha regalato il cucciolo dei sette nani che bello rettifichiamo nove macchine Mauri è quasi un matrimonio potete cogliere l'occasione no? ognuno paga per sé cazzo c'hai un frete da chiamare lì eh? ci facevano anche le buste eh sì vedi ma queste occasioni tu le devi cogliere mamma eh scusa oh no Niki mamma io sono domandica di insegno per Matilde avevi ricevuto il disegno per Matilde? sì cosa ne avevi disegnato? su niente eh fa niente amore ormai non possiamo andare a casa a prenderlo ci vogliono due ore chiudo è già un bene che ha ascoltati di cosa tanto sia stata tua Sì, non c'è nessuno. Giuda, no, non si porta la pappa. Anche la mia pia. Brava, brava. Anni, ma stai facendo la pappa. Io? Tanta. Se volete mettere la giacca, siamo giù. Lei è l'hostess. No, io sono niente. Aiutala Papi se non riesce. Aiuto Papi. Guarda. Togli le manine. Via. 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 Vieni con me. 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 Ciao. Romonello. Wow, ti mancava questa. Che meraviglia. Biancaneve. È meravigliosa. Gli hai detto? Grazie. Brava. Wow, Sofì. Vediamo. Domani la prepari tu la colazione. Puoi fare il caffè al nonno. Oh, tu puoi fare il caffè al senso. Per il caffè al nonno. Guarda, guarda. Ho visto? Che bello. I piattini. E tutto c'è. Ah, tutto è bello. Lui piace, Sofì. Perché è per il nonno? è un bel regalo di Liam questo qui si perfetto si questi sono per la sapida parte mia e di Elena bravo si è buona bamborello buona questo è lo stranchio Nico Nico questo è lo squadrono non mi guardo guarda che lei è stato un po' strano qualche schietto va dietro le orecchie e non davanti ce li riprendo? che meraviglia quanti? tre a testo? prendi le uova si grazie facciamo portare un uova tranquilla sembra la strega di Bianca Neve sembra la strega di Bianca Neve specchio specchio delle mie brame chi è la più bella del Reale? Nicole Nicole è vero che la mangia va dove andiamo? a guardare a guardare chi? Babbo? buon Natale e non hai paura? ah ma c'è un nano guarda che nano gigante è chiaro ma è grandissimo andiamo andiamo da Babbo? si sediti lì che ti faccio la foto vicino a Babbo guarda che c'è la seggiolina a posta ti siedi? oh come è grande questo Babbo Sofi me lo fai un sorriso? dagli un bacino da dagli un bacino Babbo buttaglielo con la manina e ti ha portato tutti i regali non gli dai neanche un bacio? ah adesso si hai messo il turbo? ahah ahah la vecchietta oh chi compie gli anni? Sophie Michael canta canta andiamo e che si chi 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 Siamo con Natale! Grazie, le caramelle! Mazzama la foto con Mappo! Micky, ma Silde, andate da Mappo che vi dà le caramelle!